Cattina Valente, ora lo sa, ho cercato in vani e tu lo sai, di dirti ciò che sento in cuore, ma è indifferente, non mi ascoltavi tu, oh, quante volte gli amici hanno detto a me, che pazzo, pazzo, pazzo sono di te, ed io lo so perché possiedi una persona, no? Personalità, possiedi personalità, una personalità, dici personalità, hai personalità, per questo mi hai rubato il cuore, è vero, è vero, pazzo d'amor per te, mi piace, lo dico ancora, che pazzo sono. Grazie a tutti.